ciao sono matteo rusconi conosciuto come roscaccio e per il giorno della poesia 2020 festival internazionale di poesia di milano vorrei leggervi questa mia poesia intitolata senza titolo 45 che il rimpianto mi si apra come una vecchia anta sgualcita ora che il profumo degli olivi è svanito trapassato non c'è il sapore della lavanda nel golfo che si mostra in fondo la discesa nemmeno la nonnina a raccogliere fichi prima di preparare il caffè ci sono soltanto io adesso di fronte l'alba meccanica che tace tutto il resto